Siamo con la pulizia delle spiagge Dio che bella La madre perla Perché mi ha preso la cazzo? Ma come? Che scherzo Ecco qua Chi ha peccato scagli la prima pietra Mamma mia quant'era grossa Ma ragazzi ma siamo seri? Che rimanga in Roma Ma che favola Cioè cuore Chiamato tutto questo avvenimento alleva le pietre Che movimento è cuore? Se anche voi non avete un cacchio da fare tutto il giorno Venite alla stiva a muovere i sassi Guardate Ma io sto dirigendo i lavori Andate andate Ma ciò che più mi diverte è la gente dagli ombrelloni e dalle altre spiagge Che li guardano E non riescono a capire Chissà che cazzarola avremmo trovato Eccomi Eliminiamo la plastica dalle spiagge Anche io voglio partecipare al movimento spostiamo i sassi Eccolo lo abbiamo trovato Andiamo a parlarne con il diretto interessato Salve lei è il fondatore del movimento spostiamo i sassi sulle spiagge Ci dica A cosa serve questa cosa? Tutti si Cosa? Lei è un amante dei bambini vedo Si sta preoccupando per le persone che si fanno il bambino E ora dov'è la signora? E ora dov'è la signora?